Magia, magia. Siccome io non ti posso portare con me, oh magia, magia, portami via, fammi volare sopra le nuvole, fammi volare. Magia. Ciao a tutti ragazzi, bentornati a questa nuova serata FIVL Live Nights. Questa sera, bellissima serata, abbiamo con noi tanti ragazzi stasera. E innanzitutto il fondatore di Digifly, ripercorreremo la storia di questa azienda di 35 anni, di questa bellissima, diciamo così, avventura, chiamiamola così. Ci ricordiamo, insomma, chi come me vola da tanti anni, i famosi black box, quando sono usciti, erano praticamente il sogno di ogni pilota. Averlo era una cosa eccezionale. Potevi per la prima volta rivedere il volo che avevi fatto direttamente sullo strumento. Adesso poi Bene ce lo spiegherà di nuovo, cioè i ragazzi che l'hanno utilizzato come me, e è stato veramente una cosa incredibile. Da lì un sacco di innovazioni, di tecnologia, e quindi stasera ripercorreremo proprio un po' tutta questa storia. Lo faremo appunto, come abbiamo detto, con Donato e anche con Fabio Caresi, con Daniele Piana e poi con due piloti eccezionali che sono con noi stasera, uno di deltaplano e uno di parapendio, quindi Marco Laurenzi e Emanuele Dondi, quindi veramente bellissima serata. Io partirei con le nostre news e poi introdurremo gli ospiti. Ok, allora, snack e snuff. Lo snack 29-30 marzo a Rocca Canavese, sappiamo che doveva essere settimana scorsa, però poi a causa del maltempo è stato posticipato. Lo snuff invece è già previsto per il 29 e 30 marzo, pure lui a Caltrano, eventualmente avrà il recupero il 5 e 6 aprile. Quindi i due stage, diciamo, per le gare di FIVL organizzati come sempre a inizio stagione. Vi parliamo del trofeo Montegrappa che è in programma dal 16 al 21 aprile. Sono 130 i piloti iscritti. Pensate che hanno avuto più di 400 richieste di partecipazione. Anche qui, come tutti gli anni, sempre i migliori piloti al mondo si incontrano per la gara, diciamo così, di apertura della stagione. Noi saremo presenti, faremo diverse dirette direttamente da lì e quindi insomma poi vi faremo sapere un po' quale sarà il programma. Subito dopo la Coppa delle Regioni, organizzata anche questa da FIVL, 1, 2 e 3 maggio, sempre lì nella zona di Bassano, esattamente a Romano del Zellino. Anche qui faremo delle dirette, intervisteremo i piloti di volta in volta, quindi anche qua poi vi faremo sapere bene come sarà organizzato. Vi volevamo segnalare questa bellissima applicazione del Like and Fly Switzerland. È un'applicazione che serve a chi organizza le gare. È un bellissimo video, vi consiglio di andare a vedere perché hanno fatto una cosa veramente molto molto facile da utilizzare, però completa. Quindi bravi, hanno fatto veramente un ottimo lavoro. Ricordiamo che settimana prossima avremo con noi Max e Simo, che hanno fatto una piattaforma altrettanto molto bella, la I Can Fly Scoring System, e ce la spiegheranno per bene, quindi anche lì da non mancare. Vi ricordiamo la maglietta FIVL, questa che vedete che indosso anch'io, sono appena arrivate, quindi chi la vuole può fare richiesta in segreteria. E poi vi facciamo vedere qualche fotografia che ci hanno mandato dal Brasile Cristian e Cristiana Orsello. Sono giù a volare e appunto hanno mandato qualche foto, questi paesaggi bellissimi, e quindi ci piaceva insomma ricordarli e salutarli. Come sempre salutiamo i ragazzi del Medioevo
che sappiamo sono già collegati, eccole qua. Quindi ciao a tutti, Monica ha già scritto qualcosa sulla chat e siamo pronti per iniziare la nostra serata. Eccoci qua, allora li introduciamo nello studio. Ciao Donato, ciao Daniele, ciao Fabio, ciao Emanuele e ciao Marco. Ciao. Ciao. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Allora Donato, io prima di iniziare, di darti la parola, di iniziare la serata, ti volevo far scendere una lacrima, perché mi sono preparato qui una cosa che adesso ti faccio vedere. Questa minimo potremmo veramente metterla nel museo. Il mio primo VL100, guarda, questo qui c'ha anni buoni. Grandissima cosa. C'ho ancora anche la sua custodia, proprio questo, ma forse più di 30 anni. Veramente. Due lacrime, non una, due lacrime sono partite. Perché qua gli metto le batterie e via, funziona. Quindi questo me lo tengo qua nei miei cimeli del volo. Bene Donato, allora inizierei da te perché diciamo vorrei che tu ci raccontassi un po' insomma in due parole la storia di Digifly, come è nata in voi l'idea di creare questa azienda e quali sono stati i vostri primi prodotti realizzati, insomma. Bene, buonasera a tutti di nuovo. Tutto nasce nell'88, come in tutti i romanzi che si rispettano, invece che un garage è nato in una trattoria a Lepre, un incontro che avviene fra me e Daniele Piana, che è il mio amico storico. Siamo nell'88 a volare a Montecucco col deltaplano, giornata di pioggia, la meteo ci prendeva giusto all'epoca, per cui in attesa che spiovesse siamo alla Lepre a aspettare il cibo. Cosa facciamo, cosa non facciamo? Dai, perché non pensiamo uno strumento? Io avevo già all'epoca una ditta di elettronica, si occupava di sensoristica, elettronica industriale e quant'altro, un po' per scherzo, un po' più seriamente. Su una tovaglietta di carta del Trattoria Lepre abbiamo messo insieme le specifiche e il progetto del Black Box Computer, che verrà poi presentato a Bassano l'anno dopo. Quindi, come tutti, proprio sembra un romanzo, ma è la verità. Sì. Allora, l'anteprima mondiale. Adesso la lacrima la faccio arrivare a Daniele. Questa è la tovaglietta del Lepre originale, attenzione. Ecco il mitico progetto. Il progetto. Sembra un film, ma giuro che è vero. E poi chiaramente da lì è partito la passione, la sfida, il pizzico di sana incoscienza, perché ci vuole, altrimenti non si fa niente nella vita. E a lavorare a Capofitto per un anno, a Bassano dell'anno dopo, quindi abbiamo fissato la nascita ufficiale di Digifly ad aprile del 1989, quando abbiamo presentato appunto il Black Box Computer. E da lì ci siamo resi conto che era troppo avanti, ma non lo dico, lo dico con una punta di rammarico, nel senso che va bene arrivare tardi, cioè non va bene arrivare tardi, ma non va bene neanche arrivare troppo presto, quindi era troppo acerbo il mercato, la preparazione tecnica, la capacità di utilizzo. Noi eravamo addetti ai lavori come elettronici, ma il mercato non era abbastanza ricettivo, se non per appunto gli appassionati o chi veramente era in grado di apprezzarne le novità, i contenuti e anche la praticità d'uso. Quindi grande pubblicità, autopubblicità, non c'è stato bisogno di fare niente perché tutti ne parlavano, tutti lo cercavano e noi cercavamo di produrne abbastanza per poterli consegnare, ma ditta artigiana con poche persone, si faceva quello che si poteva, ma vinceva l'entusiasmo, vinceva l'adrenalina data dalle consegne. H24, tutto il gruppo
e quindi un po' il laboratorio era a casa mia, un po' il laboratorio era a casa di Daniele Piana, quelle cose da film appunto. Però grande soddisfazione. Certo. Era tutto fatto da voi praticamente, tutto fatto, assemblato, tutto. Abbiamo rischiato, io ho rischiato di essere cacciato da casa dei miei. C'è un aneddoto bellissimo che vi racconterò un'altra volta, quando è praticamente collassata una camera barica con un compressore montato al contrario nella camera mentre i miei genitori dormivano. Oppure la moglie di Daniele che non ce la faceva più avere tutto il laboratorio nella sala di Daniele. Diciamo, mi ricordo con grande piacere, e grande piacere per me è oggi, a distanza di tutti questi anni, avere ancora più consolidato l'amicizia con Daniele Piana, che quindi cofondatore e tuttora grande amico, oltre che lui è anche un ottimo pilota. Io sono rimasto scarso, ma questo non ha a che vedere con DJI. Certo. Daniele, arrivo da te. Tu tra l'altro sei in Slovenia e domani iniziano gli Winter Race di deltaplano, quindi insomma tu sei lì per partecipare anche come pilota, giusto? Certo, sì. Certo. Ascolta, 35 anni di storia, 35 anni di percorso. Qual è stato, secondo te, l'elemento chiave che ha permesso una storia così importante a questa azienda? Ma è un po' come ha detto Donato, fondamentalmente io e lui siamo amici. Ci siamo conosciuti sui campetti di Montevenere, qui nel Bolognese, abbiamo cominciato a volare insieme, poi lui è un elettronico, tra virgolette, vero, perché è un'azienda, soprattutto io, sono sempre stato un appassionato di elettronica, molto autodidatta, facevo, pensavo, costruivo, quindi praticamente in quel momento lì lui progettava veramente l'oggetto, io mi divertivo, tra virgolette, a costruire lì, assemblare lì, poi lì collaboravamo, avevamo le idee, mi è sempre piaciuto ragionare sulla matematica, sulle formule, su quello che ci sta, su quello che può servire per fare, avere delle informazioni utili per il volo, e così, quindi è nato questo strumento che poi nei vari tempi, l'hai visto anche te, dopo questo oggetto effettivamente allora all'avanguardia e anche un po' difficile da consegnare perché ne abbiamo tanto, poi è nato questo VL100 che anche quello è tutto frutto della nostra mente, dal disegnare il display come lo volevamo noi, ogni righina, ogni punto, me lo ricordo ancora, quelli lì, Sì. a disegnare la prima volta il display e tutti i pulsanti, cosa doveva fare, cosa non doveva fare, come rappresentare le informazioni. Non è che avevamo tanti altri esempi allora, cioè c'era poco, qualcosa di elettronico c'era, ma c'erano degli oggetti con le lancette, la concorrenza andava con le lancette fondamentalmente. Dopo non è che adesso andiamo a vedere poi gli altri personaggi quando sono venuti fuori con degli strumenti, ma noi siamo stati molto in anticipo per tante cose. Certo. Volevi dire, Donato? La situazione, quando intende con gli aghi, intende proprio l'ago di ferro col galvanometro che si muoveva, non l'ago indicazione analogica. Certo. Sì, è vero. Ma come dire, io me lo ricordo molto bene il black box, era molto ingombrante perché comunque era uno strumento soprattutto per noi che allora per esempio una volta con i parapendio non c'era il cockpit, cioè volavi a volte quasi con un imbrago, un piccolo seggiolino, quindi tenerlo lì davanti era veramente ingombrante, però era proprio precursore. Eccolo lì, ecco, lo fai vedere, esatto. Sì, no, veramente pazzesco. Diamo la parola anche ai piloti che abbiamo con noi questa sera, Marco e Emanuele. Voi siete, diciamo così, come posso dire, testimonial, utilizzatori finali. Come vi trovate con questi strumenti? Chi parla per primo? Vai, cominciamo con i tempi, in realtà poi recuperano. Vai. Inizi tu. Ma io praticamente conosco Donato da una vita, ho avuto come primo strumento proprio il black box e devo dire che è stato uno strumento veramente, come ha detto Donato, molto precursore. Io mi ricordo che
un aneddoto, quando volavo ancora con il Bad Beach Paradelta e facevo i primi voli 30-40 km da, non so, Dolada a Feltre, mi ricordo una volta che presi un 8 metri al secondo, tutto contento, gasato, insomma i primi voli, su quella tratta. A un certo punto un centrone pazzesco, preso una chiusa della vela, la riapro e poi ritorno ancora in termica 8 metri al secondo, vado quasi a base nube, abbandono base nube, dico no, tanto ce n'ho abbastanza. Invece praticamente me l'ero fatta addosso dalla chiusura che ho preso, sono andato a atterrare. Ma cosa è successo? Non è successo. E subito cosa faccio? Vado nel registratore di volo e ho scoperto che c'era una bella linea che andava su 8 metri, poi piatto sulla chiusura e poi ancora 8 metri. Ho detto, pensa te, con 8 metri al secondo a salire è incredibile, sono stato a zero. Quindi devo dire che le termiche potentissime sono buonissime e invece quelle non potenti magari avrei preso qualcosa per andare in giù. Quindi viva le termiche potenti. Da quella volta lì praticamente mi sono innamorato sia delle termiche potenti che anche praticamente dello strumento. Dello strumento. Sì. Qui c'ho un amici, come vedete, che è invadente, però poverina. Ti vuole bene. E tu Marco invece che aneddoti ci puoi raccontare? Beh, nell'88 nasce Digifly, nell'89 nasco io. Questo per dire che con Donato c'è una congiunzione strana. Sono entrato nella famiglia Digifly nell'ultimo terzo dell'attuale epoca Digifly, e nonostante ciò, ecco, la definisco una famiglia perché Donato mi ha fatto sentire subito a casa. Io ho iniziato a fare senza strumenti, ho fatto il primo anno, anche le prime gare senza strumento, e avevo solo un GPS non per il volo, per il trekking, per registrare la traccia. E il primo strumento che comprai usato fu un Archimede, e da lì, come dire, in maniera del tutto anonima conobbi Digifly, nel senso che l'ho presi usato e successivamente, dopo i primi risultati, conobbi Donato nelle varie occasioni relative alle competizioni, e pian pianino nacque appunto questa amicizia e successivamente una collaborazione, e quindi con lui poi c'è stato, come dire, un intenso rapporto sia legato al volo, ma anche legato poi allo sviluppo dello strumento. Ogni gara era motivo di messa a punto, chiamate, messaggi, condivisioni, proprio perché con l'epoca dell'Air io più o meno rientro in quella fascia di prodotto. Abbiamo parlato un pochino di strumenti pionieristici e io invece faccio parte forse dell'ultima gamma di prodotto Digifly. Da lì c'è stato appunto una fase di collaborazione stupenda, perché poi alla fine lo strumento era il pretesto di sviluppare non solo le funzioni o la messa a punto, ma in primis la passione mia, ma anche quella di Donato, perché dietro questo oggetto che vediamo c'è soprattutto la passione per il volo, la passione per lo strumento, la passione per il prodotto. E secondo me siamo arrivati a un prodotto leader nel mercato del volo libero, perché comunque dietro c'è tanta spinta dettata appunto dalla passione. Va da sé che anche Fabio, che è entrato ormai da parecchi anni nella famiglia Digifly, è mosso dagli stessi principi. Quindi questa è dimostrazione che in prima battuta la Digifly, oltre ad essere un'azienda, oltre a rappresentare degli strumenti per il volo, rappresenta sicuramente una grande famiglia, un gruppo di amici che
hanno fatto della passione un prodotto che moltissimi piloti usano sia nel cross sia in gara, con numerose funzioni, sia per il cross sia per la gara, integrazioni e insomma una moltitudine di funzioni che senza questo gruppo di amici probabilmente non ci sarebbero oggi. Certo, chiaro, molto molto chiaro. Fabio, vengo da te adesso perché diciamo vorrei chiederti questo. Digify è conosciuta per, appunto, come diceva giustamente adesso Marco, per questa capacità di innovare, no? Quali sono state diciamo così, i principali passi? Non so, rientro da che parte? I principali passi di innovazione. Allora, elencarli tutti dovremmo dedicare delle serate. Sicuramente vado quasi un po' a completare quello che diceva Marco, cioè soprattutto da quelli che sono stati i primi punti pionieristici che ci ha introdotto Donato e Daniele e anche Emanuele con Black Box, che quindi era stato il primo in assoluto ad avere un sistema brevettato per riguardare immediatamente la registrazione del volo, cosa che oggi appena mettiamo i piedi per terra facciamo caricando le tracce online, e quindi quel concetto lì è nato nell'89 con Digifly, e poi via via non sto a aprire la parentesi volomotore perché non la conosco abbastanza, e B sarebbe tanto enorme, ma i concetti di cambio automatico delle pagine, di personalizzazione delle pagine e personalizzazione del sonoro, e via via per arrivare, diciamo, con gli ultimi 15 anni di strumenti, il Leonardo, e poi l'AirBT e gli AirPro nuovi, la telemetria Bluetooth è sicuramente un punto fondamentale, tant'è che forse siamo stati i primi 4-5 anni fa, Donato, correggimi se sbaglio, con XC-Track abbiamo iniziato la collaborazione appena dopo il Covid, è stato, o forse a cavallo del Covid, 2020, comunque, a mandare la telemetria Bluetooth verso le app, telemetria addirittura certificata FAI, quindi a portare avanti dei concetti che assolutamente gli altri poi sono arrivati giustamente dopo che qualcuno prova, sperimenta e diciamo apre anche un po' la via, quindi questo va dato atto. E io in queste poche parole vorrei trovare anche il modo di ringraziare il lavoro che fanno Marco e Emanuele, perché loro, a noi magari a volte stiamo, appunto, come dice Marco, al telefono, ci si scambia foto, messaggi e quant'altro, però pensare che loro spesso e volentieri nei voli che non sono in gara, non stanno tentando dei record, sperimentano, cercano di affinare una cosa, magari in volo Marco si mette a cambiare delle configurazioni dello strumento mentre sta volando e poi le prova, ma ho provato questa, ho provato quest'altra. Emanuele che ci manda le foto di tutto quello che cerca di fare per migliorare la presa dinamica del pitot fronte imbrago per avere il miglior risultato possibile. Queste sono tutte storie che valgono la pena di essere raccontate, che fanno sì che ancora oggi, dopo 35 anni, siamo, diciamo, con Donato e Daniele a spaccarci la testa e cercare di dire ok, com'è che possiamo migliorare, fare ancora quel passo in più, e quindi questo è il tema principale. Ecco la foto di Emanuele, ad esempio. Certo, grazie mille Fabio, bella questa spiegazione, grazie. Donato, torno da te,
c'è un telefono che suona. Donato, torno da te per chiederti il tuo parere su questa visibilità elettronica che adesso dobbiamo sempre di più cercare di portare avanti e di, diciamo così, rendere ormai parte normale dei nostri voli, no? Sappiamo che tra l'altro anche il nostro Rodolfo è molto molto impegnato anche in Europa per questo discorso della visibilità elettronica. E voi come Digifly come la state affrontando? L'avete già affrontata? Cosa ne pensi? Beh, intanto mi aggiungo anch'io ai ringraziamenti a Rodolfo, che veramente sta facendo un lavoro eccellente ed è anche il mio riferimento guida quando penso delle cose, quando penso di trasformare, come dire, una legislazione, una regola, un regolamento in qualcosa di tecnico. Guardo i suoi punti, guardo i suoi articoli, soprattutto stimo il suo lavoro. Detto ciò, assolutamente la visibilità è fondamentale per la coesistenza, soprattutto adesso col discorso dei droni, eccetera, eccetera. Quello che vedo io come problematica ancora oggi, la vedo ovviamente con un taglio, con una prospettiva tecnica, è quella della uniformazione delle piattaforme di comunicazione dei dati. E quindi una volta si usava il FLARM nella speranza che qualcuno in zona avesse il FLARM, ma non tutti hanno il FLARM, non è usato da tutti, meno che mai fuori dall'Europa e quant'altro, ed era un sistema proprietario. Poi sono stati altri sistemi, eccetera, eccetera. Chi ha tentato forse di avvicinarsi a quello che è la mia idea di, come dire, mercato libero dell'informazione, per cercare di avere molti più attori tecnici, ma anche sia progettisti, costruttori di strumenti, costruttori di apparati, direttori di gara, legati, diciamo, a un'unica idea se le informazioni sono conosciute da tutti, sono condivise da tutti e non ci sono posizioni dominanti sul mercato né di una tecnologia né dell'altra, ne beneficiamo tutti. Quindi io ho sempre spinto, ho cercato vedi anche l'ultima nostra proposta di qualche giorno fa, in Fai Civil, abbiamo proposto, diciamo, di uniformare un tavolo di lavoro per uniformare le comunicazioni fra la direzione gara e i piloti in gara, ma non solo, diciamo, unificare e codificare, diciamo, tutta quella che è la comunicazione dei velivoli in volo. E questo significa, per me, pilota, che adesso parlo da pilota, anche se scarso, resto lo stesso un pilota, significa sicurezza. Quindi se è facile avere un apparato, se una regola è semplice da utilizzare, vuoi che sia un'app, vuoi che sia qualunque altra cosa, ma viene centralizzato, diciamo, il collettore delle informazioni, e poi è semplice per tutti andare direttamente sul server, sul collettore delle informazioni, a raccogliere il traffico intorno a me, per esempio, se parliamo appunto del discorso anticollisione. E questo per me è fondamentale. Quando vedo che ci sono tante direzioni opposte o per creare un proprio, come dire, feudo, o creare francamente, ripeto, come pilota, poi anche come cittadino, ma come frequentatore dell'area, me ne dispiaccio. Poi posso fare poco, ma quello che abbiamo fatto appunto è stato proporre questo tavolo di lavoro proprio per questo discorso qui. Se unifichiamo le informazioni ne beneficiamo tutti. Adesso non voglio annoiarvi con aspetti tecnici, ma dietro ci sono... Prego. Certo, assolutamente d'accordo. Sì. Ascolta, Donato, se guardiamo al futuro, cosa avete in cantiere? Dai, dacci qualche spoiler, qualcosa che magari stanno testando proprio adesso Marco, e Emanuele e Daniele, e stanno già provando e lo sanno solo loro. Non so se, vabbè, farò un'eccezione. No, a parte le battute, stiamo lavorando già dall'anno scorso diciamo, a unificare una piattaforma hardware e software di vari moduli, soprattutto per la comunicazione. Adesso forse ho usato delle parole un po' troppo criptiche, ma mi esprimo meglio. Questo discorso è molto legato a quello che dicevo prima, cioè le comunicazioni oggi sono la sfida, l'obiettivo che noi dobbiamo raggiungere è questo. E il canale di trasmissione può essere qualunque cosa, l'importante è che noi facciamo arrivare un collettore di informazioni
appunto, la mia posizione, il mio vettore. Adesso mi lego molto al discorso sicurezza perché quello è centrale, quindi questa piattaforma genererà a brevissimo degli strumenti specifici per Like and Fly, quindi è già più di un anno che lavoriamo sulla messa a punto per le richieste e necessità del mondo del Like and Fly, le richieste e necessità del mondo collegato poi anche alle direzioni gara, e quindi diciamo è un prodotto nuovo che non toglie nulla ai prodotti esistenti, è molto orientato, dicevo prima, Like and Fly, e fra le altre cose avrà una novità che è quella, diciamo, della comunicazione integrata ibrida terrestre satellitare, quindi diciamo ovunque nel mondo siamo rintracciabili e possiamo comunicare. Questo, diciamo, è il cuore, la novità vera è questa. Poi l'intorno per caduta potrà fare anche banalmente da tracker, però diciamo delle funzioni più scarse in assoluto rispetto al rilievo che ha l'importanza di comunicare ovunque nel mondo, in qualunque situazione, meteo o quant'altro, perché sei appunto integrato con questo sistema qui. Poi la telemetria ce l'abbiamo già, avrà anche quella la telemetria, e nei modelli di punta sarà presente anche la navigazione, quindi è a tutto tondo, una piattaforma nuova a tutto tondo, e niente, aspettiamo qualche altro giorno perché è nuovissimo il ragionamento del regolamento del tavolo di lavoro che dicevo prima, tutti i regolamenti si stanno un po' armonizzando per il discorso delle frequenze, per il discorso dei protocolli, per il discorso appunto delle regole del gioco. Gli stessi direttori di gara stanno mettendo a punto vari sistemi. Vi do un'altra anticipazione, ma ve ne parlerà la settimana prossima anche Max e Simo. Anche con loro stiamo collaborando appunto a integrare le comunicazioni per il loro sistema di air scoring, e anche con loro sono detto disponibile come loro con noi, quindi li ringrazio assolutamente, approfitto per ringraziarli in questa sera, e sempre nell'ottica del mantenere, diciamo, protocolli liberi, aperti, e della cooperazione, perché l'interesse vero è quello di, se vogliamo sviluppare veramente il nostro sport, è quello di mantenerci in sicurezza, è quello di non creare sacche di, vuol dire, lanci nel futuro autonomi, ma semplicemente cercare di essere tutti allo stesso tavolo. Questo, perdonatemi se insisto molto su questa cosa, ma è una cosa che a volte proprio mi indispone, non rendere conto che ci sono ognuno cerca il proprio standard quando è fuori dall'obiettivo comune. Io sono per, diciamo, il bene comune, che è quella cosa che dicevo prima. Lo ripeterò ancora, lo so, voi non me ne vorrete, ma io lo ridirò ancora questa cosa. Certo. No, ma assolutamente. Tra l'altro è un timing perfetto, perché sappiamo che sono stati da poco annunciati i primi mondiali di I Can Fly nel 2027 in Spagna, quindi anche lì serviranno degli strumenti adeguati poi a poterli seguire. Ecco, un aspetto non è un vero e proprio spoiler, però diciamo comunque è, diciamo, una ripresa di una notizia abbastanza recente, che è quella della comunicazione bidirezionale. Non è, dire, un nome criptico tecnico, ma è quella possibilità che viene data al pilota di rispondere a un eventuale alert dalla direzione gara, tipo brainstorming temporale in arrivo, facciamo subito tutti a terra, e io rispondo, perché appunto posso comunicare all'indietro, quindi devo poter vedere, sentire, ma anche vedere le informazioni, quindi non è più uno scatolino messo dentro un imbrago, ma è un vero e proprio oggetto, dispositivo intelligente che fa da strumento e fa anche diciamo da comunicatore, però è una delle tante funzioni che deve avere uno strumento moderno secondo la nostra visione. Poi è la nostra visione, non è che pretendo di avere la verità in tasca, però fin qui abbiamo sempre avuto un po' la fortuna, e un po', diciamo, la fortuna ha premiato l'impegno del cercare di guardare avanti, ed era, diciamo, è parte, questa risposta è parte, risponde anche a parte alla tua domanda precedente, cioè come vediamo il futuro, questa cosa qui, cioè cerchiamo di fare delle cose che poi durano anche nel tempo, e quindi la scelta, magari ci mettiamo
qualche mese in più, ma usciamo con dei prodotti che poi tutti i nostri, come avete visto, tutti i nostri prodotti almeno 7, 8, 10 anni sono sempre andati avanti, sono sempre rimasti, vuol dire, moderni, e questo in elettronica è una, vuol dire, è blasfemia. Sì. Cioè, Lo vediamo tutti i giorni con i telefonini che dopo 2 anni sembrano vecchi No, non dopo 2 anni. Tu compri un telefonino, esci dal negozio e vale già la metà ed è già vecchio. Devi ritornare subito dentro e comprare nuovo, ecco, per capirci. È vero. Noi non corriamo dietro all'obsolescenza tecnica del prodotto, quindi anche il nostro marketing, ecco, il nostro marketing è molto semplice, è il passaparola. Una persona è contenta, quindi è molto basico, diciamo così. Però certo, è così che funziona, è così che questo forse è uno dei segreti che ci ha permesso di restare ancora sulla cresta dell'onda dopo tanti anni. Ci ha dato l'energia, non ci ha fatto stancare, perché come tutte le attività poi quando diventano lavoro ci sono dei momenti anche di difficoltà, ma anche in quei momenti lì, pensando a quello che hai fatto, a quello che stai per fare, agli amici, collaboratori, cioè tutto il mondo che ti segue, che ti apprezza e ti ammira. Come prima io stavo per commuovermi quando, anzi mi sono commosso, non stavo per commuovermi, quando sia Marco che Emanuele e sia Daniele hanno detto queste cose. Quelli sono il mio vero stipendio, non so come dire. Poi certo, chiaro, come tutti ho un'attività e devo fare, però il vero ritorno, diciamo, non è economico, lo è anche per carità, però diciamo, il vero ritorno è questa soddisfazione, questo. Le cose che ho detto fin qui e che diremo ancora, ecco, non mi piace molto, come avete capito sono anche timido, per cui non mi piace autoincensarmi perché non avrebbe senso, però ecco, godo di questa soddisfazione. Assolutamente. Io vorrei approfittare della fortuna che abbiamo di avere qui con noi Emanuele, che comunque è uno dei pionieri del volo e che oggi lo interpreta veramente ai massimi livelli con questa domanda, cioè in questi anni abbiamo visto una crescita esponenziale della tecnologia nel mondo del volo. Secondo te questi strumenti digitali quanto influenzano le prestazioni, chiaramente come contribuiscono alla sicurezza, ma soprattutto le performance? Ma le performance sono molto importanti, però contemporaneamente anche la sicurezza è importante. Per sicurezza io intendo sulle rotte energetiche, e con Donato, se ti ricordi Donato, quante volte abbiamo praticamente disquisito in merito a quanto potesse essere performante uno strumento piuttosto che l'altro. Mi ricordo per esempio sullo sviluppo del VL100, quello grigio, che era con un anemometro a sonda, piuttosto che invece quello che abbiamo adesso, un Pitot, cioè aveva già i McCready, per capirci. Sì, infatti. E quindi già lì disquisivamo su quello che ci serviva in pratica per dare più importanza, non so, all'efficienza piuttosto che parliamo di efficienza ancora nel 2000, cioè l'efficienza per me è una cosa importantissima che gli altri strumenti proprio non avevano. E quindi discutiamo se fosse meglio, non so, un McCready piuttosto che invece avere l'efficienza e trovare delle rotte più energetiche nell'aria o nei traversi o facendo degli spostamenti, quindi avere uno strumento che dà un'efficienza molto buona è importantissimo. Io mi ricordo in una gara del 2000 appunto con questo strumento, mi ricordo l'ultima planata finale a Granada, era una manche di 200 chilometri e praticamente vento in coda, e mi ricordo l'ultima planata vedevo sullo strumento 100 all'ora e 99 di efficienza, cioè atterrammo praticamente al buio, e io ero uno dei primi 3, contentissimo per quello che ho visto sullo strumento, ma vedevi proprio che lo strumento ti dava la fiducia per dire vai tranquillo, questa è la rotta, non muoverti di lì, spostavi un attimo, l'efficienza calava, no, rimettiti ancora lì in questa rotta perché praticamente vai bene così, se vogliamo parlare di sicurezza, ma anche ovviamente di performance, efficienza nel volo, che poi alla fine è sicurezza, perché non abbiamo un motore, perciò ecco, quindi questo è fondamentale, e Donato lo sa quanto per me sia importante l'efficienza, in quanto quando sono in volo lo strumento è quello che mi dice sei sulla rotta giusta, e mi ha anche insegnato tantissimo lo strumento, perché
Se lo strumento ti dice guarda che vai bene su questa linea, tu hai il feeling che stai planando con un'efficienza incredibile, quindi dopo diventa quasi automatico, non devi quasi neanche più strumento, perché senti che stai bene, senti che la rotta va giù spostando l'efficienza, quindi puoi migliorare o sentire un'aria qua non va bene. E questa cosa la fanno benissimo i piloti italiani, loro chiamano balletto nel cielo per trovare la linea migliore. E quindi non è che noi diciamo ma vado sullo speed to fly perché è la rotta migliore. Sì, però contemporaneamente lo strumento mi deve anche aiutare, o se sono capace di usarlo, a trovarla la rotta migliore, perché basta che mi sposti un pelo e magari lì c'è la rotta migliore. Se sto scendendo a -5 e dico speed to fly, invece dico aspetta un attimo, spostati un po' di qua, un po' di là, vediamo se cosa cambia l'efficienza, perché lo strumento fondamentalmente era una ricerca di una rotta migliore. E adesso che c'è anche per esempio il tubo di Pitot, che è un altro insegnamento molto forte che possiamo avere, è un molto contributo, in quanto migliora ulteriormente le performance dello strumento stesso. Sul Delta funziona benissimo, sul parapendio peschiamo un po' sporca, allora stiamo approntando un tubo di Pitot nelle sellette, lo sto studiando ormai da un anno, ho più soluzioni per riuscire a prendere l'aria in un punto dove sia più pulita possibile, per avere la massima efficienza nello strumento stesso e le massime informazioni. E di queste informazioni ovviamente lo strumento verifica e mi dà subito la qualità di cosa posso fare nell'aria per trovare la rotta migliore. È eccezionale. E poi un'altra cosa bellissima, un'integrazione dello strumento proprio nella selletta. Sì, ma infatti nelle foto avete visto che nelle mie sellette che hanno fatto vedere questa sera c'è un piccolo tubicino rosso e praticamente quello pesca l'aria dove non c'è turbolenza, quindi è un tubo di Pitot a tutti gli effetti, come se fosse il tubo di Pitot di un aereo che è posizionato davanti, come non so, un F-4 per dire questo tubettino qua. E poi sono riuscito praticamente a fare uno strumento dove in decollo non c'è, e in volo praticamente si estrae questo tubicino che pesca con un siliconico 3x5 strumento direttamente, e quindi è praticamente funzionante quanto il Delta. Il Delta pesca aria in un punto eccezionale, lì davanti hanno posto di controllo, aria pulitissima, quindi non c'è problema. Quindi questa potrebbe essere un'altra invenzione. Una cosa buonissima comunque devo dire di Digifly, che da 35 anni che uso gli strumenti non ho mai avuto una piantata allo strumento, e questo è un risultato secondo me incredibile, in quanto lo strumento si avvicina veramente, o è di fatto uno strumento aeronautico e non proprio come gli altri. E quindi grazie, sono qua, hai detto, sono commosso, cioè, hai commosso tanti, nel senso che tanti devono esserti grati per tutto quello che avete fatto in tutti questi anni come evoluzione, perché sono strumenti che sono la differenza. Certo. Donato, scusa, una domanda: quanti sono ad oggi i dipendenti di Digifly e dove siete distribuiti nel mondo? Un po' in tutto il mondo, diciamo, o ci sono delle zone? No, allora la risposta la divido in due blocchi. Allora, come team Digifly, cioè come collaboratori diretti e indiretti, siamo una decina. E stiamo parlando di Bologna, e praticamente quelli che io considero team collaboratori sono quelli diretti, quelli stretti, vicini, come possono essere il Dondi, può essere il Marco Laurenzi. Poi ci sono delle altre maestranze tecniche con cui collaboriamo, ma tutto avviene qui a Bologna. Ecco, il discorso della vicinanza lo collego un po' anche il tema della qualità, che un po' ha evocato Manuele nel discorso della qualità, mancanza di piantato. Allora, lungi da noi essere perfetti, però diciamo puoi ambire ad avere meno problematiche se giochi d'anticipo. Quindi un team che è sempre quello, che è vicino, che è Bologna, che è comunque Italia, che è diverso il discorso del
un collaboratore, un pilota, un test pilot che può essere in Colombia piuttosto che in Australia, che ti dà dei feedback di temperatura, di umidità, di sbalzi di temperatura, di impatti e quant'altro, rispetto al cuore del team di sviluppo, che è tutto di Bologna, è tutto fatto a Bologna, compresa la produzione, compresa la progettazione e l'acquisto dei materiali. Quindi questo tipo di qualità, di cui sono molto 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 soddisfatto, la puoi ottenere, ripeto, la perfezione non esiste, anche noi abbiamo, appunto, noi non possiamo mancare a questa regola, però quando arrivi ad avere percentuali del tipo 1 su 1000 mediamente può avere un problema, vuol dire che hai fatto le cose per bene, mettiamolo così. E devi giocare d'anticipo su tutto, tutta la filiera, diciamo, dalla progettazione alla produzione, al testing, alla riverifica prima di mettere sul mercato, a una messa a punto di una cosa alla volta, il famoso detto aeronautico, tutto quello che funziona non si cambia, mai è così vero, anche in elettronica, anche se siamo abituati al discorso che facevamo prima, esco da un negozio con un cellulare già vecchio, non è così nella strumentazione elettronica, perlomeno per quello che è il mio concetto, per quello che è la mia concezione di strumentazione. Non deve essere così, quindi tutto quello che un algoritmo per l'attitudine barometrica, quello è, quello resta. Cioè, non c'è bisogno di andare a inventarsi un rischio che non si blocchi il software, o può essere un rischio meccanico di altra natura. Quindi componente acquistato a Bologna, montato a Bologna, ritestato a Bologna e rispedito da Bologna, e anche il post vendita viene seguito da Bologna. Questa è una grande fatica sicuramente, ma niente può ripagare meglio che la soddisfazione e vedere poi sul mercato che non hai di rientro. Certo. In qualche modo ho risposto a 2 domande insieme, però mi sembravano abbastanza collegate. Sì, no, il fatto invece della distribuzione, dove siete? Siete distribuiti, cioè distribuite voi direttamente o ci sono dei rivenditori delle varie nazioni? Distribuiamo direttamente attraverso SEO shop online e quant'altro, e poi abbiamo dei programmi particolari, diciamo che sono i programmi delle adesioni alla Digifly Education con le scuole, quindi non le scuole in quanto scuole punto e basta, ma le scuole con cui si instaura un rapporto di collaborazione tale per cui lo vediamo proprio come un partner, non solo venditore, cioè non è solo un negozio, altrimenti non avrebbe senso, ma diventa anche un partner formativo, educativo, alla cultura aeronautica, al discorso di che vantaggi ti può dare in termini di performance, ma anche di sicurezza, il discorso dello strumento. Altrimenti ci compriamo tutti un telefono da 50 euro e ci mettiamo su XC-Track e siamo a posto. Perché noi esistiamo ancora, nonostante ci sia XC-Track? Per questo motivo. Chiaro. Vediamo questa domanda interessante di Simone Biagi. Intelligenza artificiale, è ancora troppo presto? In realtà è già troppo tardi, nel senso che l'abbiamo provata, ma i risultati sono talmente sconfortanti. Parlo dell'ambito tecnico, poi in altre situazioni non lo so, non è nella mia esperienza. Per esperienza già un paio d'anni che la usiamo. Quando io ho visto DeepSeek, ne hanno parlato tutti i giornali un mese fa, noi un anno che la testavamo. Però diciamo, i risultati sono assolutamente deludenti. Se non hai la capacità di verificare, ma non parlo solo del software, di qualunque progettazione, se hai la capacità per farlo, ti puoi far dare una mano. Parlo per la mia esperienza, non voglio in nessun modo, come dire, gettare le basi di un ragionamento generalizzato, è mio personale per quello che faccio io. Tu devi saper fare una cosa per poterti far dare una mano da lui nelle azioni ripetitive. Come poteva essere la prima automazione che sostituiva l'uomo nella catena di montaggio, ma se deve inventare lui qualcosa, deve fare un ragionamento un po' più logico, lì vedi delle cose che dici ok, a posto, bello, lo trovo, mi faccio aiutare nelle ricerche, faccio delle altre cose, ma non negli strumenti di volo, ecco, non posso parlare per altre esperienze perché non abbiamo, però garantisco che l'intelligenza umana in questo settore specifico batte 4-0 intelligenza artificiale. È un po' sopravvalutata, ripeto, per la mia esperienza professionale, non discuto altre esperienze. Certo, sì, assolutamente. Daniele, come sono le previsioni meteo per voi per la gara? Inizia domani, giusto? Sì, inizia domani, ma si vuole a bassi e lenti.
scivolerà. Non lo so, poi c'è un po' di vento, sabato c'è delle condizioni pessime, però adesso domani danno delle quote intorno ai 1000 metri, un po' di vento, vediamo un po' cos'è, non lo so, adesso ci affidiamo, viviamo un po' la giornata, non è che abbiamo delle grandi aspettative sulla meteo, ho questa impressione qua, abbiamo guardato un po' tutto, le Wingan, tutto, ma non sono fantastiche, vedremo. Certo. Avete mai, è prevista un'integrazione del servizio meteo all'interno magari degli strumenti in qualche modo? Rispondi te, Donato, se hai delle informazioni. Prego, Daniele. Ma la meteo, no, per me come integrazione non può uno strumento ricevere un'informazione meteo da chissà quale sito su internet. Forse è meglio affidarsi a quello che diceva prima Donato, sviluppare questi protocolli informativi bidirezionali dove proprio dal direttore di gara ti dice che se ci sono dei rischi in giro, soprattutto legati alla sicurezza, dove a quel punto conviene abortire la gara, fermarla, stopparla, cioè quel vecchio sistema che avevamo di tirare fuori le gambe quando uno ha l'informazione che la gara viene sospesa, deve essere superato dalla comunicazione digitale che adesso abbiamo la fortuna di poter avere tutti. Bisogna che a livello di federazione proprio vengano formalizzati dei protocolli, dei metodi di comunicazione. A questo punto il direttore di gara e lo staff può mandare dei segnali ai piloti, ma indicare proprio la meteo in tempo reale mi sembra un po' strano, un po' difficile, anche perché poi noi lavoriamo a livello talmente locale, micro del posto, che la meteo è quello che vediamo. Certo. Non è che possiamo fidarci delle cose e non andiamo a delle velocità tali che entriamo di colpo in un ambiente totalmente diverso da quello che abbiamo visto fino adesso. Sono le giornate dove a rischio temporale che sono le più delicate, e quelle lì la cosa migliore è appunto che ci sia una comunicazione continua potenziale, una potenziale comunicazione continua tra la direzione di gara, quelli che sono a terra, che vedono, che possono essere in contatto con dei servizi meteo affidabili, che avvisano i piloti di mettersi in sicurezza e di abbandonare la gara, perché in quel senso lì io la vedo, non tanto che lo strumento mi fa vedere la nuvoletta. Vabbè, adesso che si girano tutti con le app, uno piglia il telefonino, si va a aprire un qualunque radar meteo, poi vedi cosa succede. Però insomma, sei in volo, a terra tutto funziona, ma quando sei in volo e stacca la mano, switcha, cambia pagina, vai a vedere, non è che la gente è poi tanto contenta di mettere mano a tutte queste cose, cioè il volo si deve pensare a volare, cioè si deve guardare gli altri dove sono, in certi momenti non è proprio così banale, ecco, vedi, appunto, potrebbe venire fuori un messaggio di pioggia come questo, ma poi dici, beh, qui uno pensa forse meglio cambiare direzione. Molto efficace. Questo deve essere sviluppato in quel modo lì, attraverso le comunicazioni dalla direzione di gara, dal direttore ai piloti. Certo, no, penso anch'io che quella sia veramente una bellissima innovazione da introdurre, assolutamente. Marco, prossimi appuntamenti di volo? Prossime gare? Per me sicuramente ci sarà l'appuntamento di Gemona, successivamente sarà un pochino preparatorio. Per me quest'anno è una stagione un pochino corta dal punto di vista agonistico, farò sicuramente qualche gara in Italia, tra cui sicuramente Gemona, gli italiani, e poi ci saranno i mondiali in Spagna e niente. Sarebbe piaciuto partecipare alla Winter Race a cui partecipo ogni anno, però c'è Daniele sicuramente come membro di G-Fly, terrà alta la bandiera. Poi ragazzi da Valcomino, quindi ciao tutto il tifo per loro. Certo. E tu invece, Emanuele, quali sono i prossimi appuntamenti? Gli appunti, come sapete, siccome faccio mondiale X Contest, li detta un po' il tempo, quindi per ora quando vedo delle giornate che sono a fare 100-150 vado ad allenarmi, quindi anche fly come ieri, piedi 1000 metri con zaino in spalla, poi volo che dipende quanto ne ha voglia. Ieri avevo impegni, ho fatto un volo più corto
Quando è bello vado a volare per allenarmi, e poi adesso fra pochissimo, quando saranno da fare 200, ben volentieri andremo a fare 200 e metteremo la frusta anche nel tubo di Pitot per testare sempre di più l'affidabilità e quant'altro. Quindi è il tempo che detta fino a settembre quello che sarà, diciamo, i miei impegni con questo mondiale. Certo. Fabio, invece, tu chiaramente anche da presidente di Lega Piloti, tantissimi impegni anche proprio organizzativi. La tua agenda com'è? Come le nuvole che vedo passare sullo sfondo, passano argomenti durante le giornate da appunto quello che abbiamo affrontato dal vivo nelle ultime settimane con l'avvento del nuovo presidente in Aero Club d'Italia, la preparazione dei nostri rappresentanti FAI, Fabio Loro e Barbara Sonzogni, che sono andati al plenary della FAI e che quindi c'è stato tutto diciamo rimbalzo delle informazioni, delle tematiche, di quello che c'era sui tavoli di lavoro, e la nostra spinta come DigiFly per appunto avere questo tavolo di lavoro allargato sul tema della comunicazione bidirezionale. E poi ci sono tutte le gare, tutta la parte burocratica delle gare di Lega Piloti, come partner o come organizzatori. Sono 4-5 competizioni tra Pare Delta quest'anno, quindi diciamo che mi passa davanti tutto. Spero di riuscire a seguire al meglio, anche se poi alla fine è Donato che mi tiene il più sveglio possibile per portare avanti i prodotti, quindi è quello che alla fine della serata mi manda a letto distrutto. Ecco. Bene. Ragazzi, Donato, dai, dici qualche ultima pillola, qualcosa, appunto, ti ho già parlato prima delle novità, della tua visione sul futuro. Lancerete, presenterete qualche nuovo prodotto, adesso non so, magari in occasione del Monte Grappa, piuttosto che qualche altra occasione? Sì, l'app in cantiere, certo, in cantiere c'è la linea che esce quest'anno, assolutamente, la linea specializzata proprio disegnata, pensata, costruita e ritagliata intorno al mondo dell'Hike and Fly, e l'app che è in beta testing in questi giorni. Questa è un'altra delle novità. Quindi, per esempio, prima volevo intervenire, ma non volevo interrompere nessuno, il discorso per esempio della meteo. Io, per mia visione personale, come diciamo organizzatore della separazione dei compiti fra strumento e app, la vedrei più come appannaggio dell'app, il discorso meteo, che non andarla a infilare dentro lo strumento, perché c'è anche un discorso, come dire, tecnico dietro questo ragionamento. Più funzioni metti, se non sono essenziali, e più, diciamo, rischi di sovraccaricare i processori, l'affidabilità, in poche parole l'affidabilità dello strumento. C'è sempre un compromesso molto, molto preciso, no? Fra quanto vuoi far vedere e poi quanto vuoi essere affidabile. Quindi, però, diciamo, questa cosa poi si risolve con l'app, che è già in beta testing in un gruppo ristretto, ma uscirà veramente fra qualche giorno in un gruppo più allargato di beta tester. Basta richiederlo e noi la mandiamo. Ovviamente è gratuita e ovviamente dialoga con gli Air Pro, che sono gli strumenti di nuova generazione, perché hanno una componentistica e una possibilità di software molto maggiore rispetto agli Air precedenti. Quindi, diciamo, gli Air Pro possono sfruttare l'app. Quindi queste due cose congiunte alla comunicazione che dicevamo prima, il nostro lavoro sui tavoli di lavoro, ma anche per cercare, diciamo, di collaborare, o per esempio con la collaborazione con Max e Simo sul discorso dello scoring, sono tutti, diciamo, tutti obiettivi e compiti su cui stiamo lavorando. Certo. Quindi sia prodotti che servizi, che, diciamo, apporti di pubblica utilità, chiamiamola così. Ci mettiamo a disposizione la nostra esperienza
per cercare di normare e armonizzare un po' un mondo che, diciamo, non sempre trova d'accordo tutti. Ecco. Certo, assolutamente sì. E poi vorrei qui ringraziare, ne approfitto un secondo, anche perché non abbiamo dato sufficiente risalto all'apporto di Fabio Caresi, e lo voglio qui ringraziare, perché con l'avvento della sua partecipazione e il suo aiuto in Digifly c'è stato anche un cambio di passo dal punto di vista del design, dal punto di vista della comunicazione, ed è quello che tutto quello che vedete, sappiate che la parte esterna è Fabio, la disegna e consiglia, quindi è un ottimo designer, è un ottimo partner da questo punto di vista, e l'interno è progettato, diciamo, come hardware e software da me, e la parte matematica è il nostro amico Daniele Piana, per capirci. Insomma, questo un po' sono i motori, diciamo, del prodotto in quanto oggetto fisico che viene messo sul tavolo. Oltretutto poi per l'app sta curando lui le nuove funzioni e quant'altro, quindi è un pilastro veramente importante Fabio Caresi nell'ambito di Digifly. E approfitto per ringraziarlo perché non tutti ne sono a conoscenza, io ci terrei bene, ci tengo bene. La lacrima arriva a me. No, è stata una grande fortuna incontrarlo. Ecco, io come è stata la grande fortuna incontrare e mantenere un'amicizia con Daniele, con Manuele, con Marco. Io credo che, adesso non vorrei parlare di filosofia, però credo che se ti comporti bene, il discorso del karma e quant'altro, ti generi più possibilità, ecco, statisticamente hai più possibilità di incontrare delle persone per bene. Ecco, mi piace chiudere con questo. Certo. Mi piace pensare. Assolutamente. Bene, ragazzi, ricordiamo che appunto, come dicevi prima, settimana prossima saranno con noi Max e Simone per parlarci bene di questa piattaforma I Can Fly Scoring System. Quindi con loro andremo ad esplorare un po' tutte le varie funzioni che hanno messo a punto e che hanno testato in particolare durante l'ultima stagione del Crow I Can Fly, quindi facendo diverse gare. Sappiamo che hanno già in cantiere diverse collaborazioni, quindi insomma ci parleranno un po' di tutto questo. Io ringrazio ancora tantissimo Donato e tutta la sua squadra, Daniele, Fabio, Marco e Emanuele, per essere stati con noi questa sera e averci fatto un po', insomma, rivivere questi 35 anni di storia e parlare anche un po' di futuro, che è sempre molto molto interessante. Bene ragazzi, grazie ancora e alla prossima. Grazie a voi, Grazie a voi, ciao a tutti.